un pochino carico su... eccoli qua stanno qui Marco stanno dentro vieni corri corri che fai? Dov'hai? Oddio 3D Marco lì una mano? Marco lì una mano? Cazzo ecchemi Marco lì Oh Marco 2 Marco lì una mano? Non hai capito Andrea? Marco una mano? Apposto sono finiti Marco lì sto a scherzare Siamo ammazzati